Rinasce la spiaggia nei giorni d'autunno, lontani sono i segni dell'uomo. Solcata soltanto da rughe di vento che ha atteso paziente per mesi, beata si beve ogni goccia di pioggia che fresca la spiana, la stira. Nel favo perfetto della quiete perfetta, distesa la sabbia riposa, dimentica il caos di milioni di passi nel canto sommesso delle onde del mare. Intruso, un passo non oso, è immobile intreccio ghirlande con i fiori del silenzio. TENDER WIFT FALLS No Quiet and numb Tired and true Out your Speechless Speechless Tired and numb To be continued